Siamo alla festa movida, siamo arrivati quasi alle ore 1 e 20 del mattino, il nostro bistecca, Buonasera, come andiamo? Tutto bene? Come è andata la serata? Eccezionale, Augusto Odone, Chiara Vinci per chi non la conoscesse, i 20 secondi per raccontarci come è andata la stagione a Pizzo Calabro, vai! Anduja, andrà anche a fare i provini a X Factor, Mauro Montaruli, buonasera, quindi un acuto, prego, è andata molto bene, sono stati bravi ragazzi, poi, soppressata, anche Alex, grande Alex Confettura che tu conosci bene. E' marmellata di cipolle di trofea, insuperabile. Dicevamo, ecco, aspetta che sposto. Lentini abbiamo 20 secondi. Un saluto agli amici di Movida e va. A posto, grazie. Vincitori del premio come migliore equip, going, Max di Venuto. Raccontaci un po', insomma, come stai, com'è? Ti trovi? Saluto Movida. Ciao, ciao. Vabbè, è andata benissimo, ormai siamo a... Lentini! A metà? Piero, metà pieno, metà vuoto. Un saluto a Rabi e io. Ciao Rabi. Los Locos, qualche anticipazione sull'inverno 2009. Avremo tanta televisione. Siamo molto divertiti, la serata è stata fantastica. Come vi sentite questa sera? Abbiamo visto un sacco di amici. Altici. Grazie dei fiori che... Belli. Vieni con noi? Assolutamente, sì. Abbiamo Cristina, responsabile miniclub. La giornata alla grande. Un gran capovillaggio, un gran capoanimazione. E il diurno? Grande diurno. Questi vanno sto a casa. Perché? Io mi devo operare. Un saluto a Movida. Coreografa, bravo! Alimini 2008. Dillo, dillo che al culo a tarallo. Maria. Super testimonial del calendario hot 2008. La stagione è andata alla grande. Miriam, com'è andata la serata? Pieno di soddisfazioni. Miriam. Silvia Gervasoni. Beatrice De Rossi. Una gran festa, un grande evento. È stata bellissima. Schizzo, biliardino, come va? Sono molto contento, ti giuro. Max di Venuto, Luigi Borriello, coppia inossidabile. La festa più bella in assoluto. Perché siete qui? Io perché ho lavorato un po' di anni in Movida. Io voglio ripartire. Eh? Su come è andata la serata? Bellissima. Le veline. Un saluto dall'Ora Colle. Degli amici di Movida. Grazie a tutti. This is the love and check the sound. Movida. Grazie per la visione!